5, 4, 3, 2, 1, vai, sinistra vai, ritardi anticipa destra, 3, 50 vista destra, 3, chiude, sinistra 3, vai, ritardo e tira da dentro, destra 3, più, chiude, ritardo e tira da dentro, 3, più, chiude, per destra 4, 150, ritardo e calcio al cemento, destra 3, chiude, chiude, sinistra 3, chiude stretto, convinto, destra 3, vai, vai, sinistra 3, più, attenzione, sinistra 3, più, chiude, chiude, stretto, stretto, frena tardi, destra 2, più, vai, vai. Sinistra 3, più, 100, ritardo moltissimo, destra 3, chiude, stretto, sinistra 3, chiude, chiude, stretto, destra 3, chiude, stretto, stretto, in sinistra 3, largo, 30, sinistra 3, meno, chiude, dopo, stretto. Destra 3, chiude, chiude, vai, vai, in destra 4, 50, taglia subito, sinistra 4, chiude, stretto, per destra 4, 300, ritardo, convinto, sinistra 4, chiude, 100, accendo destro, sinistra 3, chiude, stretto. Destra 3, chiude, stretto, stretto, ritardo, sinistra 3, chiude, 30, destra 3, meno, chiude, alla fine, 3, meno, chiude, alla fine. Taglia subito, sinistra 3, più, destra 3, più, chiude, stretto, convinto, sinistra 3, vai, 3, vai, 100, traiettoria falsa, destra 3, più, largo, frena dopo, destra 3, chiude. 50, sinistra 2, più, vai, vai, 100, convinto, sinistra 3, più, chiude, stretto, convinto, destra 3, più, chiude, stretto, ritardo, sinistra 3, più, chiude, stretto, in destra 3, chiude, stretto, ritardo, sinistra 3, chiude, destra 4, 200, siamo al fermati, ruote dritte, sinistra 3, più, chiude, stretto, stretto, fermati, destra 3, meno, vai. 3 meno vai 100 ritarda sinistra 3 chiude alla fine 150 convinto destra 3 più 100 ritarda destra 3 più chiude chiude e chiude ancora stretto sinistra 3 largo ritarda anticipa sinistra 3 più chiude chiude stretto convinto destra 3 largo 30 destra 3 più chiude poco 50 chicane entra sinistra sinistra vai largo sinistra 2 per destra 1 ricorda la 207 larga destra 2 più sinistra 3 più largo ritarda e tira dentro sinistra 3 meno chiude chiude la fine quasi 2 convinto sinistra 3 30 destra tornante attenzione corda sinistra 3 chiude chiude sinistra 3 chiude chiude e chiude ancora dosso convinto sinistra 3 anticipa destra 3 chiude sinistra 3 ritarda e tira là dentro sinistra 3 vai corda anticipa sinistra 3 dosso convinto sinistra 3 più chiude destra 3 più chicane entra sinistra 100 sinistra 3 meno 3 meno chiude stretto stretto destra tornante chiude vai vai largo destra 3 chiude stretto sinistra 2 chiude poi vai ritarda e gancia destra 3 meno chiude chiude stretto stretto lascia correre sinistra 3 meno chiude stretto siamo alle ringhiera dei tornanti destra tornante chiude stretto in sinistra tornante largo sinistra 3 chiude chiude stretto stretto traiettoria falsa destra 3 largo in destra 3 chiude vai vai subito 30 ritarda destra 3 meno lunga lunga chiude stretto stretto sinistra tornante chiude convinto sinistra 3 30 destra tornante chiude subito poi vai destra 3 chiude stretto stretto ritarda moltissimo traiettoria falsa sinistra 2 chiude dopo 30 ritarda sinistra 3 chiude stretto destra 3 chiude stretto ritarda anticipa sinistra 3 meno chiude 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 ancora destra 3 chiude sinistra 3 chiude destra 3 meno in sinistra 3 destra 3 chiude stretto stretto ritarda anticipa sinistra 3 meno chiude stretto in destra 3 meno chiude chiude 2 dopo chiude chiude 2 dopo attento qua 50 destra 3 ritardo a cancia sinistra 3 più chiude chiude la fine poi vai 100 alle case destra 3 chiude stretto fine prova sinistra 3 fermati sinistra 3 meno uguale a prima